spogliati spogliati tutta mostrami serena le rughe le tue piaghe non temere anch'io sono ferito spaventato dalla vita strappa con rabbia i veli adornanti e le maschere di ghiaccio che occultano lividi mostrati fiera nei tuoi lineamenti quando sarai spoglia come un albero d'autunno quando sarai nuda ed indifesa come un bambino dimostrerò le mie ricchezze nascoste in un forziere di vetro solo allora ti donerò sincero tutta la mia fragilità le mie insicurezze le paure ancestrali le impurità nascoste ti porgerò poi con amore sopra un vassoio di rose bianche la verginità della mia anima grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti